Amore ma non ti muovi Nooo picture this Silvione, the front row in pasterella da Versace è una pasterella d'aperto quello che volete ma insomma c'è pure lui noi dobbiamo ringraziare Donatella per questo spettacolo impressionante a parte guardate Silvio è tutto abbigliato Versace ma in combinata con Fedez, io li adoro questi due, non sapete quanto Fedez mi ha dato le stelle di punteggio con questo cane, è pazzesco veramente ma un amore così grande dove lo trovo io un amore così grande e così grigio un amore di quelle tonalità qua grigio, grigio nebbia sotto sotto con questo alito di tombino buonissimo e per la par condice ovviamente non potevamo non far vedere anche la Gabriellona poi le foto del giorno Silvio ovviamente in jet privato Chiara Ferragni un bacione, ciao Ciao Ciao